E' un pazzo, saluto a tutti ragazzi, sono pazzo, e qui c'è da me, c'è il grandissimo, illustrissimo, pazzovino FIFA 19 Ok, a casissimo Oggi portiamo a una partita molto ma molto interessante, un big match degli anni storicissimi Una grande partita ragazzi, un grandissimo match è Milan contro Juventus Io sono il Milan, lui lo sarà la Juventus Il risultato sarà il nostro pronostico E commentate qui sotto nei commenti, quale squadra secondo voi vinceremo questa partita Lasciando mi piace E' una bella iscrizione Se non l'avete fatto, perché se l'avete fatto, siete pazzi Se non l'avete fatto, non siete più pazzi Non siete più pazzi, dovete iscrivervi al canale Il più pazzo del tubo E quindi iniziamo questa partita stupeggiante Tagliere Che autosfera qui a San Silo ragazzi C'è Milan che batte subito, ragazzi Ho vinto subito il gol, ho vinto i punti importanti Però riparte la Juve Oh no Ma tu di Di balà Va bene, subito, subito, va bene così Stai da pensare a vincere voi Però dovete pensare prima alla partita Comunque c'è da dire che c'è da differenza a pistare Milan nella Juventus su FIFA Ragazzi, sto fatemente fatica Perché comunque il gioco della Juventus è tutto un altro livello qua su FIFA Io ti chiesto No, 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 no È lui Il nuovo Messi È lui Vede Bella Oh Vai bello così Vai Bellissimo Oh Ma perché Scuso Va bene Mamma mia Va bene tutto L'hai visto Iguain Iguain Oddio Il mio gol Quasi, quasi, quasi Vai Pianic Aleccandro Ma come ti chiamavo? Non lo so Mi sto divertì Non c'è senso Mi schietto un botto Meno male Fai a me soffendato Aspetta Gigio No, Giovanni Vai Ronaldo Non dirà Meno male Forza ragazzi, forza Dai, ci possiamo fare Grandissimi No, non ce la puoi fare Ho visto lo scatto Iguain No, Iguain Mannaggia Iguain No Iguain Non che ho così ne spiegata Iguain Questo non lo dovevi fare Che si è? Mamma mia Sì, Iguain No, che paratona Basta Ti prego Ok No Ronaldo Da fermo ha tirato praticamente Wow Ma va Vai Tibala No Vai Oddio Se stendiamo di calcio d'angolo Non mi è piaciuto Oh Hai detto tu mamma mia Hai detto pure il telecronista No Grande telecronista Tibala Tutti tranquilli Dai che ce la possiamo fare Dai così Vai Ti prego Eh Fanno È l'unico modo Regà Impermabile Quando segni Eh Ti prego Eh Eh Vabbè dai Non si può dire mai Eh Che cavolo Guarda se tutti i giocatori Ma che cosa Ti prego Ma sto Ma dove è costa Ma Ti re decisivo Oggi Ne hai visto Suso No no Suso Mamma mia Suso che giocatore Che si è Visto che leggo Sembra Che si è Non c'è nessuno che si fa vedere Invece si Ti prego Vai Vai Viglia ok Ha visto scatto Ha visto scatto di Suso Bella per Suso Bella per Susetto Lo vede Lo vede Il cross Bravo Bravo Ma che c'hai C'è tutti gli ex Dei vestito C'è non è possibile Ecco il gol Vai No Non possiamo fare queste cose Iguain No Mamma mia Buona ventura Ti prego Ma non possiamo perdere Queste occasioni così Vai così Sinimo prova ha tirato uno Eh ho tirato Sotto come la rubata Vai Ok Ok così Vi voglio Vi voglio svegli No addormentati No no Che gol Che gol Che gol Lo voglio riguardare No Sì Vabbè Vediamo Guardate Mamma mia Bello Vabbè questo è bello Eh sì È bello Nannaggia Eh il lost Ti prego Iguain Ti prego Iguain Ti prego Subito Fallo Sì Diagonala Ci abbiamo cesso Diagonale No spiegato Grande quadrat Oh vai Così Così No Prova Sì Ti dirà Andiamo a tutti A meno A meno Tu giochi bene Bac Bella Andato Bella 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 Basta E ma Fischiare Questo Stanno fischiare Stanno fischiare Stanno fischiare Si Con un altro Che ci vuole Bacchiare Vabbè Fini il mio tempo Mamma mia Che partita Il mio Deve vincere Forza Grazie Ma in un punto Deve farlo Non vincerà Non ho fatto Andare Come avete visto Bagaglio E Castilecchio Non so che si dice Castilecchio Questo Zipemma Invece Si è fermato La semina c'è Con due campi Vuole fregare la juve Ma non va Dai la juve Minimo Un altro Tre punti buoni Invece no Subito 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 Ecco chi è subito Buona aventura Subito Ma voglio con Ma voglio con Subito Guarda qua Bic Fai così Sei libero No No Ci sei andato Tu ci sei andato Non mi dico Non spade Che mi avrebbe Giallo Ci sei andato Tu ci sei andato Non mi dico Non mi dico Non mi spuzzo Non mi abbio Vabbè Tu ci sei andato No No Sto musacchio Non mi spuzzo Ma ci sei andato Ci sei andato Tu sul pallone Ma mira Anche in dieci Ragazzi Incredibile Questo gioco Incredibile Col Continua Non lo faccio Oh Una cosa buona Vai che si è Vai con le due te gambe Che cavalcata Anche voi Lo segue Vai Suso Non va E non va Non va Non Vi prego Vai così Vi voglio No Non mi voglio Aiuto Si fermano Si fermano Oh mio dio Pezza Aiuto Oddio Vai Avvade Avvade Si invece adesso Che buco Che buco Vai mo Suso Suso Non spiegare tutto Fallo Siiii Che gol Fantastico Tanto È entrato mio fratello È entrato mio fratello È entrato mio fratello È entrato E' entrato Bernardeschi Mi fratello rodriguez e mi racconta tutta la tua squadra vede che si è che si è la piazza che si ma che fai va beh è sempre mia la grossa grandissimo grandissimo infirmabile così canzello ok sto sudando sto sudando guardando basta è fuori gioco 15 della fine dai resistiamo che siamo cerchiamo di vincere anzi che ansia mi sta bene a me fermatelo fermatelo ottio fermava dentro a dire che non c'è stato in cinema voi voi fare voi fa tutti mercato dove fa cos'era vai però che ottio le libri spazio d'angolo no Oddio da là No, no, no Si perde tempo E guarda il tempo Oppa lì Dai Oppa lì Io abbandono Che si è Che si è E scusa Zitto che passa Non basta Zitto che è passata invece Si Piazza là Perché su qui mi parlo Perché sul primo palo Dico io Perché Andiamo Perché lo deve buttare Secondo Sì Però mi sto scuso Scuso cross Zitto Ma tutto bene Oddio mio Ho visto Pochi petici C'è petici Petici Aveva quello Ma quello ha visto Una volta D'altra parte Mi sa Ha visto una volta Dei fogliatori Due minuti Due minuti Al fine Resistiamo Ultima salta Ultima salta No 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 eh Butta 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 vai No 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 Sì No Ultimazione Ultimazione La caricata del Milan No Stando a fa gol No Che fattiva Ragazzi Che fattiva Un bareggio Mi hai evitato Ho fatto 22 diri E non sono bastati Per fare un secondo gol Stupendissima C'è un bel pollice Zù Sì Ok E subito Allora All'inizio Cliccate il tasto Eh E no questo E no questo Ascoltate bene Eh La devi vedere E Sa un tastino Iscrivetevi E abbassatelo subito Bellissimi Sì Adesso che pazzo vita Devo farci i capelli Quindi ci vediamo Al prossimo video Con i capelli tagliati Da pazzo Che pazzo vita è tutto Oh Qualche cosa Bella Bella Abbiamo fatto un regolatello Vagility Adesso Adesso Che pazzo Che pazzo E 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 Grazie per la visione!